impercettibile movimento del mare, fisso come di vento. Silenzio, le sento arrivare. Nascondetevi, se no spariranno nella nebbia e non potremo vederle. Ascoltate, lontano si sente un canto, la musica ne accompagna. Vengono dal mare, chissà da dove. Le leggende raccontano che arrivano dall'Ispra, che percorrono tutti i mari, ma quando la notte ritorna lunga e il giorno si assottiglia, si ripresentano a vagare per le nostre marine lunghe barche di vetro e di nulla hanno paura, perché loro incantano le maree, dominano le onde e le tempeste, comandano i lampi e i tuoni, perché sono loro, sono le mariuole. Hanno volti orribili da far paura al demonio, occhi de fuoco che lanciano scintille e rischiarano la notte, denti de rame spuntii, cavigli de fil de ferro, gambe de moreno, simili a tronchi d'albero nodosi, orribili a vedersi. Sono ricoperte da cappotti di reti da pesca e pezzi di piombae, piombo. Questo l'aspetto delle vargole. Vargole? Un po' perché ho visto Ma se Fantolini impaurì, ti scampa remando dai casuni, perché stanno per arrivare le varguole. Eccole! Guarda che brutte che sono, guarda, tanta paura per te. No, no, oh mio Dio! Ecco che arriva l'altra parte. Tu guarda lì in mezzo, vedi che Non hai fatto paura. una parrucca sopra, Adesso non ti dovrebbe essere un 4-5. Sì. Ecco, vedi che fanno la testa la vargola a casa. No, non solo due sulla stessa barca.
Le loro barche girano attorno, leggere come il vento. Guardate, ora stanno cercando un approdo sicuro per scendere in un paese, per rubare i bambini dalle case. Il loro canto risuona nella notte, che nessuno può capire, canti misteriosi che nessuno può sentire, solo fischi nella notte e barche di vetro lì nel porto. Ecco che stanno scendendo, scappate, scappate! Andate a chiuderli in casa e ungete le maniglie e le porte con dell'aglio, pregate stretti al crocifisso e badate ai vostri bambini. Sono tornate le varguole! Le varguole!